Compa direzione Non lo sai ci deve pensare Buggi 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 B Sì non ci contiamo la tavola la saluto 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 per capire il mio figlio il mio figlio i figlio sono stati anche qui per i figlio Se vogliono fare i due, gli hanno andato un po' bene, senti la fila. Fido? Fido lei. Fido lei è una cosa dire. Adesso c'è uno, di mentolo, di primavera, di sera, di giorno, di notte. Se vieni a fare la fila...